e ci siamo ci siamo sono appena tornati dalla crociera e adesso la nave ha posteggiato in zona montagna ecco qua sono appena scesi siete appena scesi dalla vostra nave avete fatto la crociera perché voi vi siete appena da poco sposati cos'hai visto in Andrew che ha fatto sì il suo stile sicuramente il suo stile poi e basta solo per il suo stile hai deciso di sposarlo sì perché mi ha colpito parecchio ma anche le mutande di quel colore no quelle sono gialle giallo davanti marroni dietro perfetto che fai controlla grigio va bene Andrew invece cosa ti ha colpito della Giada che fai le scarpe le scarpe perfetto due seri motivi per sposarsi ok ok va bene Giada come ha fatto a chiederti di sposarti beh è andato a fare la spesa è entrato in casa a un certo punto con le buste mi vuoi sposare aveva pure l'anello molto romantico veramente certo è un esempio di romanticismo incredibile sì esatto Andrew allora dimmi il posto più strano dove avete fatto l'amore non si ricorda ti ricordi quando almeno? è stato tanto tempo fa ok ok tanto tempo fa perfetto quindi non si ricorda tu Giada neanche non c'ero ah non c'eri neanche perfetto Andrew continua a far l'amore da solo da una vita abbiamo una bambina abbiamo una bambina è vero è vero non si sa come è vero la cicogna è sempre è sempre inaguato sì sì va bene dai ok dopo questo racconto familiare comunque Giada ti ricordo nuovamente una sera di questa di accoppiarti sì ecco di chiedere a Andrew se durante un rito di accoppiamento può sì va bene mettere il gonnellino va bene promesso ragazzi sì sì certo promesso quando tornate la prossima volta me lo dite ci tengo tantissimo va benissimo ok verrà col tutù azzurro la prossima volta prima o poi arriverà arriverà ok partendo sedissimo piangerai come pioggia tu piangerai e te ne andrai come le foglie col vento d'autunno triste tu te ne andrai certa che mai ti perdonerai si sveglierai il tuo cuore in un giorno d'estate rovente in cui il sole sarà e cambierai la tristezza dei pianti in sorrisi lucenti tu sorriderai e arriverà il sapore del bacio più dolce un abbraccio che ti scalderà e arriverà una cosa una cosa una luna di quelle che poi ti ti sorprenderà e arriverà e arriverà e allea curare le tue voglie la magia il sole celebre penserei che la vita è ingiusta e piangerai e penserei la volta in cui mi hai detto no non ti lascerò mai poi di colpo il buio intorno a noi ma si sveglierà il tuo cuore in un giorno d'estate rovente in cui il sole sarà e cambierai la tristezza dei pianti in sorrisi lucenti e tu sorriderai e arriverà l'amore del bacio più dolce è un abbraccio che ti scalderà o arriverà una frase e una luna di quelle che poi ti ti sorprenderà o arriverà la mia pelle a curarle le tue voglie la magia delle stelle la poesia della neve che cade il rumore non fa la mia pelle a curarle le tue voglie la magia della neve che cade il rumore non fa bravi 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 l'ultimo pezzettino per finire mi fate quello a cappella quello di prima che avete fatto all'inizio quello di del rapper prova microfono 1 2 3 e tengo il tempo il soffitto viene giù la differenza tra me e te e non me la meno e non mi fermo più bravissimi ciao ragazzi ciao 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 ciao